Musica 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 Grazie a tutti. Un, due, fuori. Adé, passà attrazz. Adé, passà attrazz. Lì, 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 lì. Adé, adé, adé. Un'espai, un'espai! Un' espalda, un' espalda, un' espalda Un' espalda Un' espalda Solo Fuera Fuerte, fuerte Frigo Vale, vale! Cheгрator I start, I start! Voi, stop Si, si, si! Genial, ha Sean puro a pobo Haaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaa Vengo, primo letís No, stiaa Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.